Buon bacio del sindaco Eccolo, eccolo Noi vediamo su qua Grazie sindaco Grazie Una bella salata sindaco Anche tu Tocca Su Villa Folli Su questo progetto La Villa Arte Arte, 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 Arte Storno, anche la musica Buonasera a tutti Buonasera a tutti Il fatto di essere qui ogni sera E vedere tanta gente Sicuramente ci riempie di soddisfazione Per il lavoro che stiamo facendo Per valorizzare la Villa Per dare la possibilità a tutti i nostri Non cittadini, ma ai nostri ospiti Venire qui e vedere questo spettacolo Che stasera è stato bellissimo Bella scelta Ovviamente Angela Perché veramente tanta energia Poi il panorama femminile della musica italiana È stata una bella cosa Poi anche bravissime le ragazze Della scuola anime danzanti Quindi bella, bella, bella cosa Sì, questo binomio Cultura Però anche potersi distendere Qui a Villa Fondi C'è questo parco che è aperto Bellissimo per la famiglia Per i bambini Per i nonni Per i genitori È un polmone verde della città E dove ci si può anche divertire Per i spettacoli Una bella aggregazione Famiglie e bambini Museo Museo Da invitare Venite tutti Stiamo lavorando Grazie sindaco Grazie a te Gigi Grazie Ci abbiamo messo un po' in ruolo Per cui È stato un po' in ruolo Casuale Sì, è vero Abbiamo scelto di dare Questa impronta alle donne Visto che non si continua a trattarle male C'è vero Dopo questa cadenza Sì Annunciamo due pezzi grossi Sì, annunciamo due pezzi grossi Annunciamo Mina Angela e Mina E tutti stanno aspettando Annunciamo questi ultimi due Che concludono la serata Che ho lasciato alla fine Perché è doveroso comunque Fare un omaggio a Mina Innanzitutto perché Mina È per noi un pilastro importante Come dicevo prima È stata anche all'estero La canzone grande, grande, grande È stata incisa in America In Finlandia In Austria In Francia In tutte le parti E quindi è un esempio Sì, è un esempio del Fene Ma tante altre sue canzoni Vabbè, allora ti lascio in palco Grazie